questa è la 21ª giornata del campionato di Serie A di calcio a 5. Presento subito Daniele, collaboratore tecnico attuale della Kick-Off femminile di calcio a 5. Grande esperienza per te e oggi al commento tecnico. Sì, grazie Lucio, è un onore per me assistere a questa partita che promette scintille, no? Due squadre che se la lotteranno fino alla fine per l'ottavo posto. Esatto, questo infatti l'abbiamo definito il derby delle ottave. E a proposito di derby, a proposito di parole ascoltate prima della partita, sentiamo cosa ci hanno detto i due allenatori. Prima Jeff, poi De Andrade. Da un mese sulla panchina del Mantova e sono arrivati i risultati. Una vittoria, 2 pareggi e una sconfitta, però 4-3 con l'acqua e sapone. Giusto, diciamo il punto positivo è la mentalità dei giocatori, è cambiato tantissimo. Hanno rincontrato la voglia di fare bene e io devo solo ringraziare perché stanno seguendo al 100%. È una squadra che ha delle potenzialità importanti, inespresse nella prima parte del campionato. Giusto, io infatti quando sono arrivato qua si parlava di salvezza per il motivo della classifica, ma io la prima cosa che ho detto qua quando sono arrivato ho detto questa è la squadra che c'è potenziale per fare i playoff, sappiamo tutto e stiamo provando, stiamo arrivando, diciamo io oggi se riesco a vincere oggi non si parla più di salvezza qua, si parla di playoff insomma. È una squadra anche giovane, avete dei ragazzi interessanti, faccio il cognome di Michelotto ma non è il solo. Giusto, sono ragazzi che vogliono crescere, quello è importante e io che ce l'ho la mia ex carriera da calciatore e quando trovo ragazzi così che vogliono crescere, vogliono fare questi sport veramente, si dedicano ogni giorno di più, io ho la fortuna di avere in squadra i ragazzi così. L'emozione della prima vera panchina perché con il Real Rieti non è durata tanto. Purtroppo l'ultima stagione abbiamo visto è finita per il motivo Covid, dopo 10 giorni di iniziare questa stagione è finito tutto agli Rieti, sappiamo, però se mi concedete un momento io devo fare un ringraziamento prima a Rieti che mi ha dato l'opportunità di fare prima volta allenatore e secondo a famiglia Donati della squadra Spes Poggio-Fidone che mi hanno concesso di rimanere in Italia perché in quel momento lì o tornavo in Brasile e loro mi hanno dato insieme a Marco Biagini mi hanno dato l'opportunità e io mi hanno convinto di rimanere qua aspettando un'opportunità di così che è arrivata. Bocca al lupo. Crepi. Derby con entrambe le formazioni all'8º posto, un derby tra ottave e quindi state cercando di entrare nella final 8 del campionato. Sim, é scontro direto de duas grandes squadras, pelo nós estamos atravessando período que jogamos bem e não pontuamos. Poi com essa partida provamos fare la svolta e pontuare. Come giocherete con il Mantova? Mantova che ha le sue caratteristiche ben precise e con Jeff è migliorato. Sim, nós siamo due squadre molto simili. Noi abbiamo preparato bene la partita in settimana e andiamo con la forza massima. Qual era la caratteristica migliore della Feldieboli? La caratteristica migliore nostra è il gioco di squadra, la pressione alta na prima linea e è quello che più abbiamo di meglio. Siamo tornati in diretta dal Pala Neolù di Mantova, è tutto pronto per l'avvio di questo confronto, l'abbiamo definito il derby delle ottave. E allora andiamo a vedere come si schiera il Mantova, la Savia Testa Mantova che scenderà in campo, il primo quintetto proposto da mister Jeff, Savolainen, Petrov, Bueno, De Bail e Sutton. Commento. Tutto abbastanza ampiamente pronosticato, no? Portiere titolare anche finlandese, quartetto che dà fiducia a mister Jeff. Andiamo a vedere anche lo schieramento della Feldieboli, oggi in maglia verde con risvolti blu. Dalcin, Bistoni, Romano, Grello e Patias. Diciamo che non hanno fatto pretattica, insomma, sono andati sul sicuro e ci aspetta veramente una partita di altissimo livello. La maglia del Mantova è quella classica bianca con banda orizzontale rossa, dall'altra parte dicevamo della Feldieboli che è rosso-blu e che oggi scende con maglia verde e risvolti blu. Tutto pronto per questo confronto molto sentito. Gli arbitri: Vincenzo Sgueglia della sezione di Civitavecchia, Simone Micciulla di Roma 2, Simone Zanfino di Agropoli, il crono è Stefano Billo che ha fatto pochi chilometri perché è della sezione di Vicenza. Il più vicino, diciamo, gli altri abbiamo raggiunto la città, insomma, un paio d'ore. E allora dicevamo di una partita molto sentita, arrivano qui a pari punti, però 20 le partite giocate fin qui dalla Savia Testa Mantova, 19 per la Feldieboli.
Mantova con 7 vittorie, 3 pareggi, 10 sconfitte, 53 all'attivo, 64 i gol subiti fin qui, numeri simili per la Feldieboli con 6 vittorie, 6 pareggi, 7 sconfitte, ma 54 le reti all'attivo e 62 il passivo, numeri davvero molto molto vicini. Segnalo che entrambe quindi giocano un campionato, potremmo definirlo a parte, perché sono lontane, molto lontane dalle prime posizioni, però Appagliata a quota 24, dietro c'è il Lido di Ostia a 21 e poi a seguire tutte le altre che giocano per la salvezza, dalla Niena al Pescara. Io toglierei il Real San Giuseppe, che ha giocato solo 17 partite. Un minuto di raccoglimento per Mauro Bellucci. E questo era il dovuto minuto di raccoglimento per un grande giocatore di calcio del recente passato, che ha fatto le fortune di alcune società di Inter su tutte. Però qui parliamo di calcio a 5, una disciplina diversa che sta cercando di prendere il suo spazio a livello nazionale, in crescita. Vedremo con il nuovo corso, la nuova divisione calcio a 5, la presidenza di Luca Bergamini, cosa cambierà nel corso dei prossimi mesi e dei prossimi anni. Rimane il fatto che adesso invece ci occupiamo del contingente. Questa partita molto sentita, l'abbiamo definita così, tra due formazioni che devono risalire la classifica. E vedete che la prima circolazione di palla è per gli ospiti della Feldieboli, subito in difficoltà sul pressing alto proposto da Mantova. Sì, subito una difesa alta, quella proposta dei biancoscudati, subito pressione a non far respirare neanche il portiere, subito pressato, ma Dalcin è stato bravo poi a scaricare e bisogna mandare via il pallone. E adesso vedremo quindi subito Mantova in possesso, vedete Bueno sul pallone, c'è De Bail, c'è Petrov, quindi una situazione con, abbiamo detto, insomma sono due quintetti ampiamente previsti prima dell'incontro, e subito la prima conclusione è quella del Mantova, ribattuta da Patias. Mantova che può fare gioco ancora partendo da destra. Davanti a noi c'è Petrov, cerca spazio sulla sinistra, subito attaccato da Romano, uno dei giocatori più esperti presenti qui alla Pala Neolù. Palla in avanti con Mantova ancora in tentativo offensivo, pallone messo in angolo, Mantova che vuole assolutamente i 3 punti. Dicevamo della gestione Geffe, una gestione che in 4 uscite ha visto solo una sconfitta per i biancorossi e i lombardi, quella 3-4 con l'acqua e sapone. Petrov non arriva alla battuta, suggerimento in avanti, controlla Grello e quindi riparte in possesso palla la Feldieboli. Feldieboli che cambia completamente il gioco, si va sulla destra, adesso è Romano il capitano a fare il gioco, Bueno ha capito tutto, fa ripartire i suoi con Sutton che ha addomesticato un pallone, si va adesso sulla sinistra da Petrov, subito Romano su di lui, Petrov non trova lo spazio per la conclusione ma arriva quella importante di De Bail e poi Patias all'indietro. E qui vedete che è in grave difficoltà la Feldieboli sul pressing alto del Mantova. Ritmo alto dei biancoscudati, veramente mette subito pressione. Qua ci ha provato l'attaccante del Mantova con un tiro, ma non è impensierito al Cin, troppo centrale. Mantova che secondo quello che vuole Geffe deve fare la partita, deve cercare fin dai primi minuti di mettere sotto gli avversari. Ricordo quello che ha detto Geffe quando è arrivato qui un mese fa: non siamo da salvezza, dobbiamo giocare minimo per i primi 8 posti, quindi non saremo certo una comparsa nel campionato italiano di Serie A di calcio a 5, e devo dire che da quando è arrivato lui questo si è visto. Sono d'accordo, ha un roster che può puntare ai playoff per quest'anno e poi chissà per i prossimi anni, ma è un'ottima realtà. È lo stesso discorso che vale per la Feldieboli, una squadra ambiziosa che però arriva qui da una serie non positiva, perché nelle ultime partite, se non sbaglio, una vittoria, un pareggio e dovrebbero essere addirittura 4 le sconfitte nelle ultime 6. Quindi non è certo un momento positivo per la Feldieboli dopo la pausa di dicembre. Sì, questo può influire sull'andamento della gara, perché
arriva intanto la conclusione di Patias, alta. Sì, dicevo, questo può influire nell'andamento di una gara, la mancanza di tranquillità, no? Di fiducia. Se per sbaglio la Feldi dovesse andare sotto, poi insomma la non tranquillità potrebbe farsi sentire. Suggerimento alla fine basso per Sutton. Sutton chiamato un po' in controtempo ad andare incontro al pallone, controllato da Bissoni. Tiago Bissoni che va al recupero del pallone per i suoi. La rimessa laterale a favore della Feldieboli, abbiamo detto, oggi in maglia verde con risvolti blu. Non un cliente facile Sutton. Intanto Bissoni non salta Sutton. Sutton è altro giocatore di grande fisicità, fa di questo una delle sue doti migliori, senz'altro. Giocatore croato nazionale, e intanto sotto misura Romano spaventa Savolainen. Dicevamo però di un giocatore come Luka Sutton, croato 94, nazionale, giocatore importante che può dare quel qualcosa in più alla squadra in fase offensiva, ma io direi anche in fase di contenimento degli avversari quando partono. Assolutamente, il classico pivot vecchio stampo, molto abile spalle porta ma anche fronte porta. Anche se fin qui non c'è un grande bottino, in campionato solo 4 le reti all'attivo per lui. Intanto Patias scarica all'indietro, Romano fa salire la squadra o prova a farlo, Bissoni non rischia, mette subito il pallone in avanti per Patias, il fallo commesso da De Bail, quindi la punizione a favore della Feldieboli, cambia la situazione falli, ma certo siamo solo all'inizio. Tanto Bissoni indietro, fa ripartire così la Feldieboli, non trova la fascia, non trova la possibilità di salire, si porta la palla troppo all'esterno e può ripartire invece Mantova che nei primi minuti era partita con un pressing alto promettente. Sì, poi c'è stata quell'occasione, no? Frutta di un calcio da fermo del fallo laterale con Sergio Romano, ma è stato bravissimo Savolainen. Seguiamo Sutton alle prese con Bissoni. Sutton scarica, De Bail, Petrov, ancora De Bail, prova a farsi vedere Bueno, riceve sulla sinistra e è un ottimo pallone quello che offre a Petrov, che non trova la porta avversaria di un soffio. C'è l'applauso corale della panchina del Mantova per questa bella azione dei padroni di casa. Rivediamolo. Sì, qui la difesa campana non è scalata bene, infatti Patias e Romano si stavano parlando, difesa con i cambi da parte di mister De Andrade, che non ha funzionato benissimo. Anche questa circostanza vede una difesa in grave difficoltà, tanto è vero che sono costretti con Bissoni a mettere il pallone lontano per cercare di riorganizzarsi. Partito meglio Mantova. Assolutamente sì, ora infatti Capitan Romano sta spronando i suoi compagni per cercare di reagire, ma è un po' quello che ti dicevo prima, vedi la mancanza di fiducia, no? Se non vieni da un momento felice ti può anche far approcciare la gara non benissimo. E allora seguiamo il Mantova che prova a prendere metri sulla destra, costretto all'uscita dal Cin, prova a ripartire Petrov, ancora palla in profondità, vediamo Sutton, lo scarico Petrov, attenzione adesso alla Feldieboli che prova a ripartire con Patias, fa passare il pallone sotto le gambe di Sutton, si va dall'altra parte ma Romano non mantiene il possesso palla per i suoi e questo conferma il momento di difficoltà della Feldieboli. Che bravo Sutton a prendere sempre posizione, a prendere sempre l'anticipo su Bissoni e poi a giocare di sponda sui compagni. Petrov prova ad accentrarsi, bravissimo Patias, porta via il pallone all'avversario, poi Romano all'indietro, vedete che però non trovano la possibilità di far gioco quelli della Feldieboli, subito in possesso nuovamente Savio Testa Mantova e adesso questa gestione per vie centrali, ottimo il suggerimento, arriva poi una conclusione completamente da dimenticare, quella di Bueno, ma dobbiamo dire che i padroni di casa hanno avuto già almeno 2 opportunità per portarsi in vantaggio. Assolutamente. Per adesso sono stati 4 minuti di dominio mantovano. Bissoni, Patias, Tres, colpo di testa comodo per Savolainen che ha già fatto ripartire Mantova. Seguiamo Petrov, avvia bene lo stesso Petrov, un giochino e poi sotto misura Sutton non trova l'appuntamento con il gol, ma Petrov ha fatto un'azione davvero importante, un'azione che non è stata raccolta dal compagno di squadra. Guardate qui il numero di Petrov, l'assist per Sutton che non trova l'appuntamento con il gol.
in difficoltà la Feldieboli. Giocata illegale di Petrov in 1 contro 1 in banda contro Luisinho. Poi Petrov non è stato lesto a mettere la palla in rete, a tu per tu con Dalcin poteva fare meglio. A proposito di Petrov, altro giocatore importante, nazionale serbo, ex Stella Rossa, eccolo in possesso, subito in avanti per Sutton. Sutton che si gira, prova da solo, bravo Bissoni in questa circostanza, poi arriva il neoentrato Titon che commette fallo. Nulla da dire. Giusto così. L'attenzione della direzione di gara. A terra il giocatore della Feldieboli, Bissoni, lo vedete inquadrato, colpo galeotto, fortuito, ricordiamolo, massimo fair play anche quest'oggi qui al Pala Neolù di Mantova, un colpo fortuito, rimasto a terra il giocatore della Feldieboli e noi approfittiamo perché stiamo vedendo tutte le indicazioni che dà Jeff sulla panchina del Mantova. A tuo giudizio, cosa vuole in questo momento l'allenatore di Lombardi? Ma subito, appena si perde subito il pallone, mai rinculare indietro, ma subito rimanere lì a cercare di recuperare la palla persa. Questo è un segnale importante. E quello invece che avete inquadrato poco fa era De Andrade. Un De Andrade preoccupato. Io ricorderei che De Andrade è qui perché è stato squalificato Richer, l'allenatore della Feldieboli, quindi c'è un'assenza importante sulla panchina dei campani. Richer che è arrivato qui per cercare di fare bene sulla panchina dei campani, esperienze per lui anche in Vietnam e Giappone, e fin da quando è arrivato ha detto che lui vuole una squadra molto equilibrata per fare le maggiori rotazioni possibili e per dare a tutti la possibilità quindi di giocare e di esprimere le loro qualità. E in particolare Richer ha parlato molto bene dei giovani della rosa della Feldieboli, però come abbiamo detto non è stato un periodo particolarmente fortunato per loro. No, però le prestazioni ci sono sempre state. È mancato sempre quel qualcosa in più per portare a casa il risultato. Prova a ripartire proprio Feldieboli. Caruso, neoentrato, chiama palla sulla destra. Subito nuovamente in possesso Saviatesta Mantova. Titon che parla con Micheletto e dà indicazioni a questo gioiellino di casa, classe 99. E di Micheletto ne dobbiamo parlare perché tra le altre cose è presente anche nella classifica marcatori con 7 reti in questo campionato italiano, che la dice lunga sulla qualità di questo ragazzo del 99. Titon porta a spasso gli avversari, poi va proprio da Micheletto che ha allargato il gioco per Lucas Baroni. Ancora Micheletto, si abbassa Titon che riceve. Savolainen da dietro dà indicazioni al suo numero 10. Subito suggerimento davanti da parte di Titon, ma visto l'ultimo tocco suo, quindi una rimessa laterale a favore della Feldieboli quando i minuti giocati sono 5 con 40 secondi, ancora un'eternità alla fine della prima frazione di gioco, come vedete sui vostri teleschermi, 14 minuti e 15 secondi effettivi di gioco ancora in questo primo tempo, con Luisinho che porta in avanti la Feldieboli, cerca il sinistro, c'è Savolainen sulla sua strada, altro neoentrato è Ganzetti che all'indietro ha dato a Micheletto, prova a ripartire Lucas Baroni, la rimessa è a favore della Saviatesta Mantova. Mentre vediamo Daniele Mennini che è andato a recuperare il pallone non sulla fascia ma sull'esterno. Non era la mia zona di campo, ero entro i 6 metri. Per una volta si è andato al recupero del pallone vicino all'esterna destra. Tanto Luisinho, Tiago Bissoni ha qualcosa da dire ai suoi. Adesso c'è un quintetto completamente nuovo con Bissoni che è andato alla conclusione, c'è anche Moura, c'è Caruso, c'è largo a destra Luisinho, è una Feldieboli diversa, ma del resto è anche una nuova Saviatesta Mantova perché come abbiamo detto c'è Titon, Micheletto, c'è Lucas Baroni e davanti Ganzetti. Non vogliamo parlare di Ganzetti? Andrea Ganzetti è veramente, oltre ad essere un ragazzo d'oro, è un giocatore importantissimo per le dinamiche di Mr. Jeff. E adesso Luisinho, Titon che protegge, va alla rimessa, si rimane sullo 0-0 tra Saviatesta Mantova e Feldieboli, come vedete in grafica è uno 0-0 in questa 21esima giornata del campionato di Serie A di calcio a 5, con la Feldieboli che ha provato sulla sinistra e ora Moura si accontenta di andare alla rimessa laterale. Dicevamo l'abbiamo definito il derby delle ottave, un derby di due squadre che si trovano appaiate a quota 24, ma io ricorderei il campionato a parte
che stanno facendo in vetta l'acqua e sapone il Pesaro. 50 i punti per i pescaresi, 49 quelli del Pesaro. Cosa significa? Sono due squadre di un livello superiore rispetto alle altre, lo dice il roster, lo dice la classifica, lo dice anche la società. Tres prova una corsia, ancora Tres, palla sul sinistro, c'è Savolainen, riparte Micheletto, break 4 contro 2, Micheletto, Titon alla conclusione, Murata va al recupero, ancora Savio Testa Mantova, lo fa con questa palla ancora verso Titon, si ritorna da Lucas Baroni, non trovano lo spazio per poter andare alla conclusione, poi una sorta di puntata da parte di Titon, una sorta di assist centrale verso Baroni, ha capito tutto Feldieboli, che adesso ha preso un po' le misure degli avversari. Sì, perché con le seconde rotazioni il Mantova non sta mettendo più quella pressione che le aveva consentito di recuperare tanti palloni nella prima parte e ora sta un po' più facendo fatica. E intanto una conclusione fuori misura da parte di Caponigro, ragazzo del 97, che sta giocando sempre, ha sempre un minutaggio superiore gara dopo gara. Dicevi di un ragazzo che sta crescendo. Sì, abbiamo detto prima a microfoni spenti, no? Mi piace tantissimo questo ragazzo, sta crescendo enormemente partita dopo partita, minuto dopo minuto. Titon, e ancora Titon, bellissimo questo destro volante con una risposta eccellente però da parte di Dalcin, che non si fa sorprendere, grande qualità da parte dei due giocatori, uno alla conclusione e l'altro alla respinta, e ora c'è un vecchietto in gioco. Poi De Bail che allarga sulla destra, e parleremo anche del vecchietto, maglia numero 16, che si tratta naturalmente di Leonardo Carello, un classe 80, che dà una mano ai suoi, con esperienza. Qualcosina, qualche capello bianco ce l'ha, a buon motivo anche qualche in meno, qualche capello in meno. E intanto palla all'indietro, subito la conclusione di De Bail, attento Patias, può andare alla rimessa Savolainen mentre si abbassano i giocatori del Mantova, in particolare Petrov, è lui che va alla rimessa. Si è leggermente abbassato il ritmo partita dopo un avvio scoppiettante da parte della Savio Testa Mantova. Non sarebbe stato possibile mantenere quel ritmo per entrambe le squadre. Titon prova a partire centralmente, hanno capito tutto quelli della Feldieboli, tanto è vero che va anche alla conclusione Patias, vista una deviazione, sarà angolo da sinistra, Feldieboli che prova a crescere nel corso dei minuti. Qui poteva fare meglio Patias, perché c'era Luisinho da solo sul secondo malo, poteva tentare la palla forte sul secondo, invece ha tentato un tiro sul primo che ha avuto poco effetto. Luisinho domestica bene il pallone, destro e sinistro, qualche finta, rimane lì però, controllato bene, poi prova ad accentrarsi, Patias non riesce a trovare la combinazione con Tiago Bissoni, mentre esce proprio Luisinho. Nuovi cambi con in campo adesso anche Gabriel Grello in casa Feldieboli, e attenzione al lavoro di Patias, bravo al recupero su Petrov, e poi l'ultimo passaggio imperfetto però sulla chiusura degli avversari, un pallone che poteva diventare importante verso Bissoni. Conclusione di Caponigro, murata da Titon. Dicevamo che adesso la Feldieboli ha preso le misure della Savio Testa Mantova. Sì, ha alzato il proprio baricentro, ha iniziato a giocare più tranquilla, palla a terra. Abbiamo visto prima l'isolamento di Luisinho in banda per poi cercare il pivot Patias. Bissoni, conclusione completamente svirgolata, alta, mentre prova dall'altra parte Petrov con Dalcin e mette il pallone fuori. Subito l'intuizione di Savolainen che ha fatto ripartire alta la squadra sulla sinistra. Titon, Caponigro, Grello, Patias, break da parte della Savio Testa Mantova, seguiamola, De Bail, Titon, e poi sta arrivando Petrov, palla fuori, visto però il fallo di poco fa, fallo commesso da Bissoni, la punizione a favore della Savio Testa Mantova. Stiamo rivedendo Titon come è stato affrontato poco fa, e poi la conclusione fuori di Petrov.
per fortuna direi fuori, perché l'arbitro ha fischiato anzitempo, io avrei lasciato proseguire. Prima abbiamo visto due rilanci dei portieri fatti benissimo, ma che cosa ci fa capire? Che sono andati subito ad attaccare sia Petrov che Bissoni, subito attaccare le spalle dei difensori. Appena vedono uno spazio, subito va attaccato quello spazio. I portieri non ci pensano su 2 secondi per andargliela a dare, con una discreta qualità. Beh, discreta. Era un eufemismo. Ecco. Non direi discreta. Abbiamo 2 grandi portieri presenti qui. Uno è inquadrato, è Dalcin, l'altro Savolainen. Li definirei altro che discreti. Tutt'altro, anzi, sono due portieri che a me piacciono tantissimo. Diciamo che sono 2 formazioni che hanno hanno 2 rose molto importanti e non ci spieghiamo perché sono così distanti dalla vetta. Petrov, poi Titon, la risposta di Dalcin con Patias che controlla, e questo è proprio Dalcin che si è esaltato poco fa. Titon dall'angolo da sinistra, andiamolo a seguire, palla per De Bail, ancora Titon, a rimorchio il compagno, poi non c'è fallo ma ottima l'uscita da parte di Patias. Titon chiede agli arbitri ma non c'è nulla? E l'abbiamo visto inquadrato poco fa grazie al nostro Roberto Cambuti in regia. Eccolo, Patias su Titon. Sì, colpito prima la palla, poi diciamo che sullo slancio con il corpo è andato a impattare con Titon. Intanto esce Titon per far capire la qualità anche del Mantova. Esce Titon, entra Sutton, esce Sutton, entra Ganzetti. Assolutamente, ma sono 2 squadre che hanno un roster molto profondo e come dici tu non si spiega il perché stiano lottando solo per l'8º posto. Palla nel mezzo, palla interessante per Sutton, un pallone che però non è arrivato, la rimessa e quindi il possesso rimane a favore della Savia Testa Mantova. Dicevamo della 21esima giornata del campionato di Serie A di calcio 5, di fronte Savia Testa Mantova e Feldi Eboli, metà primo tempo, risultato fermo sullo 0-0, situazione falli 1 per parte. Ricordo che se dovessimo arrivare a un 6º fallo per una delle 2 formazioni potremmo vedere anche un tiro libero, una delle possibilità anche da calcio piazzato del calcio 5. Pallone in avanti, colpo di testa di Savolainen, poi Sutton non arriva sul pallone perché c'è una buona opposizione da parte di Moura. Ottimo gioco di gambe da parte di De Bail che ha guadagnato qualche metro, poi uno scarico forse un po' debole, un po' pigro come avrebbe detto qualcun altro, in avanti verso Sutton, e questo invece è Petrov che guadagna metri sulla sinistra. C'è Patias sulla sua strada. De Bail può ripartire Caponigro, buone le sue finte, ancora Caponigro da solo, raddoppio su di lui, palla messa fuori, bravo però a uscire e a guadagnare una rimessa. Assolutamente, ha ottenuto il massimo che poteva ottenere da un'azione in banda personale, è stato raddoppiato addirittura. Mi sta piacendo molto il Mantova sulle seconde palle, le sta facendo tutte proprie, le sta portando tutte a proprio favore. Secondo te fin qui i migliori uno per parte? Petrov e Dalcin. Intanto riprenderemo ancora con una rimessa laterale, stavolta non si è andato il recupero del pallone. No. Una rimessa laterale a favore della Feldi Eboli con Grello, conclusione di Caponigro. Bissoni si è disinteressato, prova a ripartire Petrov ancora, si abbassa su De Bail, non c'è la precisione giusta, buona la chiusura di Caponigro che ha una velocità maggiore in questa circostanza rispetto a Petrov, mentre esce Caponigro rientra Capitan Romano in casa Feldi Eboli. Qualche novità. Romano, ottimo il pallone per Patias, si gira, bravissimo sulla sua strada Savolainen. Petrov, le finte di Bueno, De Bail, ancora Bueno, pallone messo fuori da Grello. 9 minuti da giocare nel corso del primo tempo. Prima abbiamo visto il contromovimento di Pasias, si è spostato il palazzetto, ha fatto finta di andare a sinistra per poi andare a destra, ha subito servito e poi è stato bravissimo Savolainen a chiudergli tutto lo spazio possibile. Anche Patias è uno dei giocatori di maggiore esperienza presenti qui. Patias l'abbiamo visto giocare un po' ovunque in Italia, no? Classe 85, giocatore sì di esperienza ma soprattutto di grande qualità. Sutton, lo scarico, Bueno, prova ad abbassarsi che vuole ricevere il pallone De Bail, eccolo in possesso,
C'è anche Petrov che adesso va a una rotazione, si porta sulla sinistra, Petrov va all'impostazione con Bueno che sta cambiando completamente il gioco, ha guadagnato la destra, mentre Petrov, avete visto, non ha sfondato. E allora Patias, e ancora una volta è una grande opportunità per la Feldieboli in fase di ripartenza e per noi invece un pallone che arriva in postazione. Salvataggio della ringhiera. Abbiamo visto prima Petrov ancora in isolamento in banda, questa volta fermato, e subito la Feldi ha dato subito palla a Patias che ha provato l'1 contro il portiere, ma ancora Savolainen è bravissimo nella chiusura degli spazi, legge le situazioni alla velocità della luce. Non passa il pallone di Romano, sulla sua strada c'è Bueno, Patias guadagna l'out sinistro, si abbassa Moura, ecco. Il pallone di Romano non può essere per Patias, che invece dava ampiezza al gioco dei suoi sulla sinistra. Il break di Grello, 2 contro 1, palla nel mezzo, ottima la chiusura da parte di Bueno che ha capito tutto ed è andata a chiudere su Romano e Patias. Palla sanguinosa persa quella dal Mantova, è stato bravissimo la Feldi subito a portarsi avanti con 3 uomini, poi il passaggio non è stato dei migliori. E adesso ci ha provato anche Moura. Ah sì, da fallo laterale, ha visto che c'era un buco, un varco, ci ha provato il 2 in green. Maggiormente equilibrato il confronto ora. Sì, i primi 5 minuti sono stati veramente impressionanti da parte del Mantova, poi la partita è ritornata sui binari dell'equilibrio. E adesso seguiamo la Feldi. Prova a ripartire Petrov con la sua rapidità. Sutton ancora 2 su di lui, non riesce ad andare alla conclusione, ma mantiene il possesso palla per la Savia Testa Mantova. Mentre c'è un time out, io andrei subito sulla panchina della Mantova a sentire le parole di Jeffe. Le uniche occasioni che hanno avuto loro abbiamo regalato noi. Abbiamo sbagliato il passaggio qua indietro. Voglio in 3, non voglio mai 2-2 e avete lasciato Petrov da solo. Però se sei da solo, venga in questa parte che ci sono 2 giocatori di qua. Non rischiare 1 contro 1 senza copertura. Mai. Questo mai. Abbiamo creato, quando siamo con la palla, siamo 3-1, la palla arriva sempre davanti e abbiamo creato un sacco di occasioni. Chiamatela nova adesso, anche se è laterale, è vicino al calcio d'angolo, chiamatela nova. Quello che va a fare il blocco, quello che entra, fermati qua, non andare più avanti, devi aspettare la palla qua, fermo, la palla arriva forte, tiro. Dopo blocco, questo importante, importante il sinistro, adesso chi viene destro, vieni un po' qua, per fare questo aprire un attimo. La palla entra in mezzo per il tiro. Abbiamo visto la lavagna di Jeffe, bene inquadrata dal nostro Roberto Cambuti in regia. Cosa pensi delle sue parole? Ma allora, sacrosante, nel senso che le occasioni migliori che ha avuto la Feldi sono state proprio per delle perdite sanguinose come quella di poc'anzi che ha portato a un 3 contro 1 e soprattutto gli ha detto a Petrov di non fare l'1 contro 1 quando si dietro non ha la copertura e con il 2-2 di continuare a giocare con il 3-1. E qui Dalcin stava quasi perdendo questa conclusione proprio di Petrov, che adesso è andato al recupero, ha dato il pallone a Sutton, non c'è la precisione. E poi si arrabbia anche un po' De Bail, si è arrabbiato con Petrov che non ha guadagnato subito l'esterna sinistra, quindi nuovamente in possesso Feldieboli che prova con Moura, pallone in profondità per Romano, Savolainen e grazie a De Bail la chiusura della Savia Testa Mantova che adesso riparte proprio con De Bail uomo ovunque. Veramente un jolly, sta dappertutto, un folletto. Petrov. Lettura del gioco importante. Profondità per Sutton, stavolta si è girato molto bene, pallone che rimane lì, c'è il vantaggio con Bueno della Savia Testa Mantova, stavolta ottimo il lavoro di Sutton con il suo assist per il compagno che stava arrivando e Savia Testa 1, Feldieboli 0, cambia adesso il punteggio, vedete Sutton, ottimo il suo lavoro, Dalcin ha fatto quello che ha potuto in uscita ma c'era Bueno sotto misura. Eh sì, se tu permetti al pivot di girarsi e gli dai l'appoggio, lui col piede perno si gira, oltretutto sul suo piede forte. E lì devi aspettare, se il pivot soprattutto dai 6-7 metri mette giù il pallone, non gli puoi dare l'appoggio. Devi temporeggiare, devi aspettare l'aiuto del compagno, il raddoppio del compagno, altrimenti succede questo. Cosa cambia adesso? Cambia perché ora la Feldi deve iniziare a fare qualcosa di più e... C'è il fallo di De Bail che viene addirittura ammonito per questo fallo su Caruso. Attenzione perché sta rischiando di più. La direzione di gara chiede tranquillità al numero 20 della Savia Testa Mantova che raggiunge la panchina. È rientrato Micheletto.
Sì, questo è fallo e anche giallo, perché altrimenti Grello è a tu per tu con Savolainen, quindi insomma non esagererei con le proteste. Deve stare tranquillo De Bail, però forse un po' in sottoossigenazione, perché giocatore ovunque, l'abbiamo definito così poco fa, fino a poco fa, giocatore che ha tenuto letteralmente in piedi tutte le iniziative della Servia Testa Mantova in questo primo tempo. Assolutamente, sicuramente un po' di mancanza d'ossigeno in questa fase. Ci sta, no? Sembra che Savolainen sta chiamando la posizione. Lusigno, mercato da Titon, ripartita, ha provato a ripartire meglio la Servia Testa Mantova, adesso pallone lunghissimo, troppo lungo, una profondità inutile da parte della Feldieboli, che ha perso il possesso. Riparte Servia Testa Mantova, Bueno, Titon, centralmente c'è Micheletto, si torna però da Bueno. Seguiamo Micheletto e Bueno con questa combinazione insistita, direi. Poi pallone in profondità, la rimessa laterale a favore della Servia Testa Mantova con Baroni che lascia l'incombenza ai compagni. Sta arrivando Titon. Eh sì, ora non avendo più due pivot della stazza di Ganzetti e di Sutton, ora il Mantova deve anche cercare di cambiare modo, perché Baroni non fa il lavoro che fanno i due sopracitati. Da giocare 6 minuti e 47 secondi nel primo tempo tra Servia Testa Mantova ed Eboli, cambiato risultato 1-0 a favore dei giocatori lombardi. Decide fin qui il gol di Bueno, mentre Micheletto va all'impostazione per la Servia Testa Mantova, e questo è Titon che ha guadagnato metri sulla destra. Ancora Titon con Dalcini in uscita, tutto regolare per la direzione di gara, ottima opportunità per Mantova. Che bello l'1-2 in banda Titon Micheletto, altrettanto bella la chiusura del difensore campano. Questo ragazzo del 99 ci sorprende, Micheletto. Stai scherzando, Non ci sorprende affatto, un giocatore che sta crescendo ulteriormente. Savolainen, profondità, non arriva Lucas Baroni, neo acquisto da parte del Mantova, altro giocatore che va andato a rinforzare una rosa già importante. Mentre, visto un fallo proprio da parte di Baroni, quindi cambia la situazione falli, c'è qualche protesta sulla panchina della Feldieboli, è stato richiamato Patias che se la ride, ma come dice giustamente il direttore di gara, non puoi parlare. No, ci sono qui io. Ecco. Il fallo è sacrosanto, Baroni ha spinto Tres che ha consentito di andare avanti, quindi fallo giustissimo. Ma poi è giusto che gli arbitri dicano ciò che devono dire, ci siamo noi, decidiamo noi. Ricordo, Sgueglia della sezione di Civitavecchia, Micciulla sezione di Roma 2, Zanfino sezione di Acropoli, Crono, Stefano Billo della sezione di Vicenza. Profondità per Grello, l'uscita di Savolainen che fa capire a Grello che il campo è finito. Sì, però sta mancando questa qualità nell'ultimo passaggio. Anche qui palla troppo lunga, si fa fatica, sia in ampiezza che in profondità, manca sempre quel passaggio che consente alla Feldi di andare poi a calciare pulita. Adesso però Luisigno è andato a fermare l'iniziativa della Servia Testa Mantova, mentre le indicazioni di Jeff sono piuttosto chiare, vuole una squadra che sappia ancora pungere. Micheletto, Titon, Baroni troppo basso, si stava portando quasi a centrocampo sul suggerimento invece profondo del compagno. Riparte o prova a farlo Tres. Allarga il gioco dall'altra parte, si abbassa Tres, riceve Luisigno all'1 contro 1 con Lucas Baroni. Luisigno non passa, però vedete Servia Testa Mantova si accontenta del possesso palla e non va al 3 contro 2. Titon non passa il pallone di Titon per Micheletto e arriva alla conclusione importante di Caruso, fuori. Mi immagino ora nella testa di Jeff, no? Che ha appena detto nel time out non perdiamo questi palloni facili, e subito Titon è andata... Non forziamo la giocata. Eccola qui, giocata forzata, 3 contro 2, palla che esce di un non nulla. Mi è piaciuto il non nulla. Intanto il pallone in avanti per Lucas Baroni, a terra, non c'è fallo, può ripartire la Feldieboli, prova a farlo adesso Tres, palla sul sinistro, c'è Savolainen,
Dall'altra parte non c'è un attimo di pausa perché Baroni ha portato il pallone sul sinistro, poi la conclusione di Titon sull'esterno della rete. Ritmo è tornato alto. Sì, il gol ha cambiato un po' gli equilibri della gara. Sta mancando secondo me un po' di centimetri e di chili là davanti ora nel Mantova, infatti Mr. Jeff ha rimesso subito Luca Sutton. Qualche timida protesta, la rimessa laterale, quindi il possesso palla è a favore della Feldieboli. Sul pallone c'è Patias, scarico all'indietro per Tres, c'è Luisinho pronto, Titon su di lui e si torna da Patias, adesso Moura, scarico ancora all'indietro, largo c'è Tres ma si forza la giocata in avanti perché Luisinho è andato alla conclusione che poteva essere dell'1-1. Dall'altra parte è Sutton, ottimo il suo lavoro, Sutton ancora, il pallone non arriva a Titon. Titon avrebbe avuto il pallone centrale per il possibile 2-0, in pochi secondi si è passati dal possibile 1-1 a un 2-0 che avrebbe dato davvero il +2 alla Savia Testa magari all'intervallo. E lì abbiamo visto il talento di Luisinho, quanto si intende bene con Patias, subito la palla per il pivot che poi gliel'ha ridata per il rimorchio, ma Savolainen nella chiusura a spazio non me ne ricordo tanti molto più bravi in questo fondamentale. D'altro canto ripartenza a 200 all'ora con Sutton che è bravo a superare il primo marcatore, poi ha cercato di mettere la palla sul secondo palo, ma brava la Feldi a recuperare. Bisogna ripetere, Micheletto aveva provato subito la conclusione sull'assistenza da parte del giovanissimo Carello, classe 80, e adesso non sfonda Micheletto, ma vedete vederli vicini sì, Carello e Micheletto, un 80 e un 99 in classe 80, in classe 99, 19 anni di differenza. Sutton scarico all'indietro proprio per il ragazzo classe 80. Savolainen, qui rischia qualcosa Mantova. Sutton, buono il suo gioco di gambe su Titon. Micheletto, il fallo commesso da Sutton, la punizione, quindi il calcio piazzato a fuori della Feldieboli. Ci sono cambi in casa Mantova, c'è nuovamente Petrov, c'è De Bail sul parquet, Titon è fuori, parla con i compagni, parla con Jeff, sicuramente avrà ancora qualche minuto in questo primo tempo. Adesso Sutton prova a non far partire la Feldieboli. Tres all'indietro, Luisinho, Patias, Moura, subito in possesso Savia Testa Mantova. E qui c'è il grande break da parte di Patias che ha capito tutto e ha dato l'1-1 ai suoi, forse nel momento peggiore della Feldieboli. Trovano però il gol dell'1-1 e vedete questi sono i baffi di Patias, un Patias eccellente che ha capito come sempre tutto. Leo Carello ha perso una palla sanguinosa. Con uno squalo vicino come Patias non si può fare, ha sentito l'odore del sangue da lontano, si è avventato su quella palla e poi con un colpo sotto ha lasciato secco Savolainen. Ma ripenso ancora alle parole di Jeff, non possiamo perdere questi palloni, stanno costruendo le loro fortune sulle palle perse dal Mantova. 1-1 adesso, cambia tutto. De Bail, ottimo pallone in avanti per Sutton, subito raddoppiato, ancora Sutton, palla in avanti dove non c'è nessuno, Petrov guadagna la sua metà campo, Sutton rimane alto e permette così ai suoi nuovamente il possesso, ma certo negli ultimi 2 minuti e 45 del primo tempo ne vedremo delle belle. Sì, ora c'è anche uno sguardo diverso, nei verdi di Mr. De Andrade. Lo vediamo inquadrato De Andrade, molto attento, ricordiamolo che sostituisce in panchina lo squalificato Richè. Intanto Petrov, palla sul destro, poi lo scarico per De Bail, suggerimento per Sutton, si gira bene ma non trova la porta. Giocano con il pivot in una maniera fenomenale, 2 passaggi e subito Sutton si viene a prendere la palla là in mezzo e poi è bravissimo a usare il piede perno per far scorrere la palla sul destro. La Feldi deve difendere meglio questo pivot. Si è passato Caruso, rischia qualcosa Feldieboli, alla fine infatti Moura preferisce alleggerire tra virgolette in avanti, riparte così Savia Testa Mantova, questo è De Bail. Sutton, pallone importante per Petrov, Luisinho sulla sua strada, proteste da parte
della Savi Testa Mantova avrebbero voluto un tocco col braccio, ma si riprenderà solo con un angolo da destra. Non c'è il VAR. No, non c'è il fallo di mano, mi è sembrato netto. Eccolo. Qui. E intanto il vantaggio della Savi Testa Mantova. Vedete come se la ride De Bail in un momento che c'era ancora la protesta da parte dei giocatori della Savi Testa Mantova. Arriva questa azione, guardate questo destro volante da parte del numero 20. Andiamo subito sulla panchina di De Andrade, sentiamo cosa ha da dire l'allenatore della Feldi. O Cáutio Dango de Louro, nós estamos quase em linha, Carlos. Tinha um solo quase sempre. Hoje jogamos na bala um pouco de pio. Estamos entrando em partida, estamos usciti. Não tinha tempo. Andiamo. Diamo il massimo, cara. Chiudiamo dentro prima, raga. Lasciamo il calcio un po' più fuori. Capito? Comunicação ali atrás. Parliamo tra in campo, parliamo Moura, in campo. chiama i laterali per andare a pressare che a bala está entrando facile qua no pio. Quello è gol. Prova qualche volta anticipare. Dai. Andiamo. Allora, prima dico una cosa, poi me la commenti. Certo non sono le difese la parte migliore di queste due squadre, perché prima della partita 62 gol subiti da parte della Feldieboli, 64 per Mantova. E Sì. poi commentami quello che ha detto De Andrade. Sono d'accordo con De Andrade che sta dicendo stanno arrivando troppi palloni a Sutton, quindi due cose. Bisogna chiudere quella linea di passaggio del pivot e soprattutto proviamo ad anticiparlo, perché se gli giochiamo dietro lui ne mette tutte giù e poi non si può dormire così su un calcio d'angolo. 4 su 4 fermi. Beh, visto il fallo di De Bail, stavolta non ha nulla da dire. Anzi, Il numero 20 deve stare muto, essendo anche ammonito. Infatti intelligentemente è il quinto fallo, sì, quello commesso adesso da Mantova. Situazione falli che cambia, 5 fin qui per Savi Testa Mantova, 2 Feldieboli. Significa che con 2 minuti e un secondo ancora da giocare potremmo, e parliamo sempre al condizionale, vedere magari un tiro libero per la Feldieboli. Molto più difficilmente invece lo potremmo vedere per il Mantova, perché Eboli in 2 minuti dovrebbe commettere 4 falli. Insomma, situazione difficile, ma nel calcio a 5, e questo è il bello dello sport che stiamo commentando, può accadere di tutto. assolutamente sì. Ora intanto questa punizione non è male, soprattutto per un mancino come Luisinho. Vediamolo Luisinho, vediamolo che sta preparando questo calciopezzato con molta calma. Se la parla con Patias, fa finta di nulla, come se lui si disinteressasse a questa battuta. In realtà è lui che già sta prendendo le misure agli avversari. Andiamolo a seguire. Pronto Luisinho, eccolo. Era un suggerimento per Romano, in realtà. Romano che dice al compagno ok, lo schema c'era, peccato però che sulla tua strada hai trovato la chiusura di un giocatore del Mantova. Sì, per Romano è partito dal primo paro per poi andare subito sul secondo. Luisinho ha fintato il passaggio per Patias per poi dare quella palla a Romano, ma De Bail ha intercettato anche questo. Tanto scarico all'indietro, abbiamo visto Grello, questo è Patias, palla sulla destra, Luisinho non riesce ad arrivare in possesso, c'è il break con Bueno alla conclusione sull'esterno della rete. Era pronto Sutton per via centrali. Come riparte bene il Mantova. Credo che abbia da dire qualcosa a Sutton alla fine con Bueno. Ma queste sono cose da spogliatoio, mentre Patias si fa soffiare il pallone da Bueno che la mette lontana. 1 minuto 27 da giocare. Luisinho, Patias, si è girato Patias, il sinistro finisce fuori, angolo però, possesso palla sempre Feldieboli, Patias a terra. Che Bueno ha fatto una grande partita, ha sporcato ancora questo tiro di Patias. Prima dicevo, il Mantova riparte veramente forte, attacca benissimo lo spazio sia in ampiezza che in profondità. Riesce sempre ad andare a concludere dalle parti di Dalcin. Beh, diciamo che da quello che abbiamo visto nel primo tempo probabilmente manca qualche gol al Mantova. Assolutamente sì. Quindi partita apertissima a tutti i risultati, anche perché non hanno sfruttato appieno le opportunità. E questo è Petrov col sinistro e la risposta di Dalcin. È ripartito Romano. Seguiamo Romano, palla sulla sinistra, anzi sul centrale, verso Patias. Patias che ha visto ancora Romano. Non guadagnano metri sull'out sinistro, alla fine il pallone finisce fuori, gestito male stavolta in fase offensiva dalla Feldieboli. De Bail per Petrov. Troppo esterno il pallone per Bueno. La rimessa ancora a favore dei giocatori oggi in maglia verde con risvolti blu.
della Feldi Eboli, che hanno 51 secondi nel corso del primo tempo per cercare di riacciuffare momentaneamente il pareggio. Seguiamolo. Tres. Caruso. Ancora Tres. Guadagna metri. Ha il destro. Savolainen sotto misura Caruso. Palla messa fuori. Può ripartire De Bail. Scarico per Sutton. Pallone letto male dai giocatori di Mantova, che arrivano però alla conclusione con Bueno, e può ripartire ancora Tres in questo 3 contro 3. Caruso, palla sul sinistro, alto. Dobbiamo dire però che ancora una volta Mantova ha gestito male una possibile situazione da terzo gol. Allora è stata gestita bene la ripartenza, poi sotto porta non ha fatto gol, anche perché Caruso si è immolato, ha levato la palla completamente dalla porta e poi l'abbiamo ritrovato che... Grande conclusione invece di Micheletto. Sì, dobbiamo ricordare però l'assist non perfetto, non pulito. Problemi per Dalcin, se capisco bene, così visto da qui sembra più un problema alla pianta piuttosto che alla caviglia, però intanto stiamo rivedendo Sutton, scarico, conclusione di Micheletto e avete visto la qualità anche da parte di Dalcin, che è andato a chiudere in angolo. Subito palla nel mezzo, Sutton che non trova l'appuntamento col terzo gol. No, ma difesa campana troppo statica sui calci d'angolo, veramente sono troppo fermi. Seguiamo gli ultimi secondi con Tres, 1 contro 1 con Titon. Pallone fuori, a 5 secondi Mantova. Vediamo come li gestisce. Titon prova a farsi vedere largo a sinistra, De Bail, Micheletto, profondità, Sutton dovrebbe subito andare alla conclusione, naturalmente ci prova ma non c'è la qualità giusta per arrivare al terzo gol. Savio Testa Mantova 2, Feldi Eboli 1, gol di Bueno, Patias e De Bail, questa la sequenza, giusto così? Guarda, io un gollettino ancora in più per il Mantova se lo sarebbe meritato per quello visto sul campo. Quindi a tuo giudizio Mantova avrebbe meritato almeno 2 gol di vantaggio? Assolutamente sì, per quanto fatto sia in fase di possesso sia in fase non possesso, ha sprecato tanto sotto Dalcin e in queste gare, che poi insomma vale 6 punti questa partita, a fine partita potrebbero pesare. Subito linea a Roma per un breve stacco pubblicitario. Di nuovo in diretta, è tutto pronto per l'avvio di questo secondo tempo e come vedete la prima circolazione di palla sarà a favore della Savio Testa Mantova. Sul pallone c'è Sutton che ha già scaricato all'indietro per De Bail. Dicevamo del vantaggio alla fine del primo tempo del Mantova, 2-1 sulla Feldi Eboli con gol di Bueno, Patias e De Bail. Ripartita in avanti ancora la Savio Testa Mantova, che nel corso del primo tempo è una partita molto forte, vedremo se farà lo stesso anche in questo video di ripresa. Ecco, ora secondo me la Feldi deve fare quello che ha appena fatto Losigno, cioè cercare di impedire di far arrivare la palla al pivot. Titon. Questo non va fatto. Sutton, Titon, Petrov, la conclusione di Petrov, sporcata. Ci sarà angolo da sinistra per la Savio Testa Mantova. 32 secondi giocati, è partita in avanti la formazione di casa. Assolutamente non deve di certo giocare né con il cronometro e né con il risultato. La Savio Testa deve continuare a giocare come sta facendo. Non trova l'appuntamento con il pallone Titon, la rimessa laterale però è a favore del Mantova e allora seguiamo subito Titon alla rimessa. Scarico all'indietro, De Bail, ancora Titon, Pedro, non trova compagni, pallone fuori, la rimessa della Feldi Eboli. Una Feldi Eboli che deve cambiare marcia nel corso di questo secondo tempo. Vediamo Caponigro davanti a noi, scarico all'indietro per Grello, pallone gestito ancora da Grello, poi Luisigno, pallone in avanti per Patias, Patias gestisce bene, va anche alla conclusione, c'è Savolainen. Sì, ha detto bene, deve cambiare marcia e poi una volta che la marcia l'ha ingranata la deve tenere. De Bail, le sue finte, palla sul sinistro. Luisigno sulla sua strada, ma c'è ancora angolo da sinistra e quindi un altro calcio piazzato a favore dei biancorossi di casa. De Andrade perplesso, inquadrato dal nostro Roberto Cambucci. Sì, perché sono passati 66 secondi, il Savio Testa Mantova ha già calciato in porta 3 volte.
non va bene. Assolutamente. Per la Feldieboli non va bene. Jeff può essere soddisfatto. Jeff potrebbe dire ai suoi sicuramente di concretizzare qualcosa di più. E arriva una conclusione, sembra proprio chiamata, che stavolta l'ha piazzata benissimo De Bail, con una qualità eccelsa, direi. Partito un missile dal mancino di De Bail, che dal Cin secondo me non ha visto neanche partire. Vedi, Patias l'ha un po' impallato. Perché? Perché qui Patias deve uscire meglio sul pallone, non può rimanere a 3 metri dal pallone, altrimenti fa sì che A, dal Cin non veda, B, la palla passi verso la porta. E adesso siamo curiosi di vedere questo famoso cambio passo che non c'è, perché arriva il quarto gol. Il quarto gol di Petrov in balia completa degli avversari. La Feldieboli prende anche il quarto schiaffo dagli avversari. 4-1, questo è Petrov inquadrato. Gli applausi di tutto il Pala Neolù per i padroni di casa, ora sul +3. Non è entrata Feldi. Qua Titon, prima Petrov è stato bravissimo a mandare verso l'esterno Luisinho, poi Titon subito ha recuperato palla, è stato bravissimo a dare la palla a Petrov, che non ci ha pensato 2 volte, 1 contro 1 col portiere, a metterla dentro, ma veramente Feldi non pervenuta secondo tempo. Chissà cosa avrà da dire dal Cina ai suoi, completamente in bambola. Patias è l'unico che prova a dare certezze alla squadra oggi allenata da De Andrade, e arriva questa traversa piena da parte di Luisinho. Almeno c'è la reazione. Il talento di Luisinho non lo conosciamo di certo oggi, ha fatto una giocata pazzesca, spaccata completamente la traversa. È ripartito ancora Petrov, scarico per Titon, palla sul destro, anche Titon ci prova. Adesso hanno delle grandi certezze quelli di casa e vogliono ampliare il margine di vantaggio. L'avevi detto alla fine del primo tempo che Mantova avrebbe meritato senz'altro di più, poi quei gol che non sono arrivati nel primo sono invece frutto di un secondo tempo tutto con l'acceleratore pigiato completamente da parte dei giocatori di casa. Abbiamo visto ancora un'altra opportunità poco fa. Savolainen. Sutton prova a portarsi in posizione di pivot. Sì, perché aveva appena dato una mano alla difesa. Titon ancora una volta, dobbiamo dirlo, sbaglia l'ultimo tocco. Ancora un suggerimento leggermente troppo profondo per il compagno, qualche errore da parte sua, qualcuno da parte di Sutton, altrimenti il risultato sarebbe un altro. Assolutamente, però Titon sta facendo un lavoro enorme senza palla. Tanto Romano, pallone nella zona però della Seve Testa Mantova. Petrov, scarico per De Bail che qui sbaglia completamente, ancora una volta sulla strada degli avversari. C'è Patias che è bravissimo ogni volta ad andare al recupero di palloni che sembrano impossibili. Ricordiamolo, il suo gol nel corso del primo tempo. E ora Tres alla conclusione, la risposta di Savolainen, però un applauso a Patias che sta cercando da solo di tenere in piedi la Feldieboli. Sì, lui e Luisinho sono i due che non si sono ancora arresi. Ora Sergio Romano, il capitano, sta predicando calma, prima 2 simpatiche parate di Savolainen. E questo è ancora Patias sul fondo. Un avvio di secondo tempo eccellente da parte della Serie Testa Mantova, che ha cambiato completamente l'inerzia del confronto. Gol di De Bail e di Petrov che portano sul +3. Jeff. Sutton, altra possibilità, Sutton. Troppa roba. Adesso è troppo. Questo è gol, 5-1, questo è un grande gol da parte di Sutton. Un gol che cambia ancora di più, se possibile, il brutto pomeriggio attuale della Feldieboli. Una Feldieboli, guardate che gol ha subito adesso da Sutton, guardate che tocco sotto con il sinistro da parte di Sutton. D'accordo la grande qualità del numero 9, ma troppo debole la reazione da parte della Feldieboli, una Feldieboli che tu hai definito inesistente in questo avvio di ripresa. 3 gol in 3 minuti non si possono prendere, primo. Secondo, Sergio Romano deve difendere un po' meglio su Sutton. È vero che è un mismatch, però devi cercare l'anticipo solo se sei sicuro di questo anticipo, altrimenti Sutton è veramente un cliente scomodissimo da marcare. Poi ha messo giù una palla e ha fatto un gol veramente, insomma. Sta giocando benissimo Seve Testa Mantova sulla fiducia. Guardate che pallone adesso per Titon, che non trova ancora, dobbiamo dire, lui non trova l'appuntamento con il gol, che è solo una questione personale ormai, perché sul nostro tabellino ci sono un po' tutti. Ricordo la sequenza: Bueno, Patias e De Bail, il 2-1 alla fine del primo tempo, poi ancora De Bail, doppietta personale, Petrov e Sutton. 5-1 Seve Testa Mantova, e Titon però non trova il gol.
No, ed era stato bravissimo Sutton a dare una palla in parallela veramente di grande classe. Tres. Grande difficoltà a Feldieboli. Romano, Tres, palla fuori. Non sa più cosa dire ai suoi De Andrade in panchina. Sarei in difficoltà anch'io, non chiamerei neanche time out in questo momento, perché se poi devi organizzare il portiere di movimento, insomma dopo è dura non avere il time out più avanti, però 5-1. Intanto in panchina, se non sbaglio, è Bissoni che ha dei problemi al ginocchio, Sì. Quindi tra l'altro anche si erano già presentati in 12, ma hanno delle difficoltà anche oggettive da parte di un roster, una rosa inferiore agli avversari oggi qui al Pala Neolù. E adesso vedremo come riusciranno a reagire, cosa riusciranno a proporre per cercare di rimanere nel match. Ancora Bueno fuori. Ecco, se c'è un errore che commette la Savia Testa Mantova è quella di non concretizzare la mole di gioco. Sì. Ancora qui Tres ha perso una pallaccia, Bueno è stato bravissimo a rubargliela, poi è stato un po'... non è andato troppo convinto nel calcio col sinistro. Hanno avuto diverse opportunità per allargare ulteriormente la forbice, e questo è Titon, adesso ci prova solo di potenza, se la ride, sì, ma insomma potenza d'accordo, precisione zero. No, però ennesima linea di passaggio letta, palla recuperata e ancora un calcio in porta. Che giocatore che ha Jefferson Titon, piace Tanto da morire. Patias, sì, tra l'altro anche perché gioca in scioltezza, gioca anche ridendo, come è giusto che sia, si diverte Si diverte da si morire. diverte. È un ragazzo d'oro oltre che un calciatore infinito. Quanto è bello vedere i giocatori che si divertono. È vero. Che noi invece andiamo in continuazione a vedere partite di calcio a 5, molto spesso sono giocatori tristi. Perché secondo te? Tristi o arrabbiati, perché secondo me la troppa concentrazione non li fa giocare neanche sereni. E invece dovremmo prendere esempio da un ragazzo come Jefferson Titon. Portiere di movimento. E allora seguiamolo questo portiere di movimento. È Luisinho, che è scaricato già per Grello. Tres, sulla sinistra c'è Patias con la fisicità, sposta Micheletto, ancora Grello, da giocare 14 minuti e 50, ma De Andrade ha anticipato i tempi, ha messo subito il portiere di movimento, quantomeno per tenere ferma la Savia Testa Mantova. E qui arriva la conclusione di Tres, poi Micheletto che la mette lontana, ma dicevamo che l'atteggiamento di De Andrade può essere letto anche in fase difensiva. Sì, qui subito il Mantova sta difendendo molto bene il perimetro, il campo, sta concedendo la banda, vedi come si mette già con il corpo Leo e fa per far giocare la palla sulla banda, chiude solo il centro e il laterale opposto che subito stringe in mezzo, con Petrov in mezzo a fare da pivot. Un bel 2-2, un bel 2-2 sì. Che stiamo vedendo adesso da parte della Savia Testa Mantova. Sono molto bravi perché rapidamente cambiano subito l'1-2-1 in 2-2, che è la cosa più difficile, ma Micheletto veramente là dietro ora gli aspettano 14 minuti di navetta importanti. Eccolo Micheletto, e questo è Petrov, va Ganzetti, non trova l'appuntamento e allora è Grello alla conclusione, bravo Savolainen, poi lo stesso Ganzetti riesce a dare una mano in fase difensiva. Riparte Micheletto. Bueno. Attenzione alla possibilità per Patias. E adesso fuori ci sono Titon. Ci sono giocatori importanti che stanno prendendo fiato in casa a Savia Testa Mantova. Titon, Sutton per fare 2 cognomi, solo per farne 2. Questo significa che c'è un momento di pausa sul +4 e poi ci sarà da giocare ancora un'eternità. Tanto Petrov, l'uscita di Dalcin, Caponigro prova a rimettere i suoi, Dalcin è uscito ancora una volta, dentro ancora il portiere di movimento, sempre Luisigno, fuori anche Romano, rientrato Grello ancora, Grello, Tres, Caruso, Patias, portiere di movimento, poi c'è Luisigno e questo è il quintetto proposto da De Andrade. È certo che deve fare qualcosa di più la Feldieboli. Tres rischia tanto, perché se dovesse prendere il sesto qui stanno rischiando davvero tanto. Luisigno intanto esce, dentro Dalcin, rinunciano momentaneamente al portiere di movimento, il possesso è a favore della Savia Testa Mantova.
c'è nuovamente Titon mentre Micheletto prova al sinistro. Ora vuole difendere alto, non vuole impedire il portiere di movimento al... Attenzione, questo brutto scontro fortuito tra Savolainen e Patias. E Patias che va subito giustamente a vedere l'entità dell'infortunio del portiere avversario, nulla di grave fortunatamente, però grande fair play sul parquet, come giusto che sia. No, si accorge subito Patias di aver colpito Savolainen con il braccio, ovviamente non l'ha fatto minimamente apposta, vedi, Certo. proprio sullo slancio non si è proprio accorto, però l'ha presa proprio sull'occhio Savolainen. Fortunatamente nulla di grave per lui, dicevamo del massimo fair play sul parquet, ci fa piacere sempre sottolineare questi aspetti positivi, massima sportività, e quindi Savolainen può tornare con calma. Deve uscire. Sì, ma certo, perché il regolamento ci dice che adesso in questa circostanza anche lui deve lasciare momentaneamente quantomeno il parquet, quindi la sostituzione, e poi lo rivedremo. Cioè Solosi che prova a rientrare tra i pali in casa Saviatesta Mantova. Solosi che è anche il portiere incaricato di neutralizzare eventuali libere piuttosto che calci di rigore. È un giocatore, anche lui ha una certa esperienza, è un classe 94. Assolutamente, un ragazzo che conosco bene, ha giocato in A2 la squadra di Milano, bravissimo ragazzo, ottima posizione. Intanto noi seguiamo la Feldieboli che ha il portiere di movimento Luisigno. Grello dà indicazione ai compagni. Largo a sinistra c'è Patias, Grello invece si accentra ed è un palo pieno per lui. La rimessa laterale a favore della Saviatesta Mantova, pallone subito in profondità per Bueno. La rimessa laterale è della Saviatesta Mantova. Micheletto chiede a noi di andare al recupero del pallone, ma evidentemente ecco, ha recuperato Daniele Mennini. Il recupero di Daniele Mennini, Micheletto ti ha detto almeno grazie, ti ha ringraziato. Fai un doppio lavoro oggi. Oggi straordinari. Sì, oltre al commento tecnico ti occupi anche del recupero dei palloni che finiscono dalle nostre parti. Sì, dai una mano a 360 gradi. Intanto ancora portiere di movimento in casa Feldi, e questo inquadrato Luisigno. Si va sulla sinistra, si torna ancora da Grello. Attenzione a Grello, abbiamo visto poco fa alla battuta, palo pieno per lui. Ancora Grello, Titon ha capito tutto, stretto. 12 minuti per la Feldi e questo sotto misura è un gol importante, quello di Umberto Caruso. Il gol del momentaneo 5-2, Caruso ha lasciato il parquet. Sì, perché prima Tres è andato a giocare sul laterale di destra del Mantova e il Mantova dalla panchina sta gridando, sta urlando: quando si mettono così veloci a mettersi 2-2, e questa cosa non sta succedendo. Il Mantova non sta girando, rimane ancora 3-1 e permette la superiorità sulla banda. Infatti su banda sinistra si è creato un 2 contro 1 che poi ha messo la palla sul secondo palo, dove Caruso non ha fatto altro che mettere la palla dentro senza portiere. Intanto vedete che Tres se la rischia, direi parecchio, però riesce a far partire Caponigro ancora centralmente, ha capito tutto Sutton in fase difensiva che ha chiuso questa nuova opportunità della Feldieboli. Cambi continui in casa Feldi perché ha cambiato completamente il volto alla squadra De Andrade. C'è ancora Grello, Luisigno portiere di movimento, e vediamo Tres, Patias largo a sinistra, c'è lo stesso Caruso, autore del gol del momentaneo 5-2. Seguiamo allora le iniziative della Feldi. E ora è cambiato l'atteggiamento anche della Feldi, vedi? Va a creare sempre la superiorità numerica sulla banda sinistra. Patias dalla centrale non arriva, ci ha provato De Bail, non c'è però la precisione per andare al sesto gol a favore dei padroni di casa. Certo che se dovessero rientrare in possesso in maniera più semplice, qui col portiere in movimento sta rischiando davvero tanto la formazione di oggi di De Andrade in panchina. Ricordiamo Riquer squalificato. Sì, prima Patias ha avuto troppa fretta di imbucare questa palla. Deve continuare a giocare come stava facendo, perché sta mettendo in difficoltà il Mantova con questo modo di giocare il portiere in movimento. De Bail. Caponigro ha fatto ripartire Patias. Largo Tres. Scarico all'indietro per Grello.
rientra Caruso, c'è Luisinho, portiere in movimento, prova a farsi vedere davanti Caruso, scarico ancora per Grello, si va da Luisinho, Grello, Luisinho e poi Tres, e questo è Sutton invece che prova con il suo sinistro, è vicinissimo al 6° gol la Savia Testa Mantova. Sì, si è creata bene ancora la superiorità numerica sulla banda sinistra la Feldi, però questa volta il Mantova ha recuperato la palla e poi Sutton ha tentato un tiro di sinistro, la palla ha colpito la base del palo. De Bail a terra, Patias prosegue l'azione, Caponigro, scarico all'indietro, rientrato Luisinho, portiere di movimento, fuori Caponigro, rientra anche Caruso, tutto in casa Feldi Eboli, mentre dall'altra parte si difendono i 3 gol di vantaggio. Devono solo cercare la ripartenza letale quelli della Savia Testa Mantova, con 10 minuti da giocare. Jeff si sta sgolando per dire 2-2 quando Patias viene fra le linee qui, come in questo Ci ha caso. provato anche Romano, pallone messo fuori da Titone, lo stesso Romano lascia il parquet, c'è Tres nuovamente attivo, cambi continui da parte di De Andrade, tiene tutti sulla corda, Luisinho, Grello, Tres, Caruso e poi arriva Patias, altro gol fondamentale per la rincorsa della Feldi Eboli, il gol di Patias che dà il momentaneo 5-3. Andiamo subito sulla panchina della Savia Testa Mantova a sentire cosa ha da dire Jeff ai suoi. Non possiamo giocare. Tranquillo, dai. Non possiamo giocare. Diagonale, sto facendo solo essa diagonale. Diagonale. Aspetta, basta! Basta parlare, zitto. Allora, abbiamo allenato ieri. Io ho detto che quando fanno la piramide io voglio 2-2 e attaccare. Quando la palla torna qua, io devo attaccare. Io sto fermo. I 4 giocatori nostri siamo fermi. Aí i dietro fanno 1-2-1 e quello davanti vogliono fare 2-2. Se loro fanno questo 1-2-1, anche se sono aperti così, che siamo 1-2-1, dopo 2-3 passaggi io voglio pressare. Noi stiamo aspettando qua. Dove è la nostra pressione? Io non posso lasciare che quello fa 10 passaggi. Una ora arriva e palla sul fondo, arriva il gol. Io dopo 2-3 passaggi devo pressare. Se sono stanco chiedo per uscire. Dai! Commento le parole di Jeff. Anche le virgole sottoscrivo perché stanno proprio difendendo male. Prima cosa, non possono fare 10 passaggi una squadra, deve per forza mettere la pressione, altrimenti 10 minuti non ci arrivano. Primo. Seconda cosa, il laterale. Quando vanno a mettersi con la piramide, quindi con in questo caso Sergio Romano, ma prima Tres si va a mettere sul laterale, devono subito mettersi 2-2, quindi l'ultimo deve diventare laterale destro, il laterale sinistro deve diventare subito, si deve abbassare per un 2-2. Questa cosa non la sta facendo il Mantova. Adesso... L'ha capito ovviamente, scusami Lucio, sì. La Feldi l'ha capito e sta martellando lì. E adesso dobbiamo invece capire se cambierà qualcosa nell'atteggiamento della Savia Testa Mantova, troppo passiva. E Petrov che cosa si divora? Cosa si è divorato Petrov adesso? Potevano ritornare ancora sul +3, ma 10 minuti, questo però significa una cosa, che quando Mantova prende possesso e si porta in avanti è sempre subito pericolosa, anche se sta vanificando con parecchi errori da ultimo tocco una superiorità evidente. Sì, qui Dalcin ha fatto un errore che non può fare un portiere delle sue doti, soprattutto con i piedi. Ma Petrov non è stato abile a ribadire in rete. Ora Tres va a fare quel lavoro lì che ti dicevo prima, che lo fa molto bene, a mettersi a piramide. Ancora Luisinho, portiere di movimento in casa Feldi Eboli. Patias, Grello, Luisinho, Caruso, bravo Savolainen stavolta, stava arrivando Tres. Ha visto Petrov, seguiamolo Petrov, vedete l'ultima palla sbagliata, proprio quella di Petrov, l'assist imperfetto, il Tres fa fuori l'avversario e porta sul 5-4 i suoi, saltando facile De Bail e eludendo l'intervento di Savolainen. Che sport assurdo, che sport meraviglioso, stavamo parlando di una partita che sembrava non finita, sepolta sul 5-1 ed eccolo lì. 6 minuti, cambiato completamente tutto. Qui giocata sensazionale, ha mandato completamente lungo De Bail e poi davanti non a uno qualsiasi Savolainen, quando ti chiudi giù la serranda non vedi nulla, tocco sotto, 5-4.
Dobbiamo dire però di un atteggiamento sbagliato da parte di Savio Testa Mantova, che pensava di averla già chiusa. Sono d'accordo, il rischio di andare sul +4 con così tanto tempo da giocare ti fa abbassare leggermente sia la pressione proprio di squadra che anche quella mentale, quindi ora credo che questi però 3 cazzotti li abbia un po' risvegliati. Credo di sì, credo che adesso lo vedremo, però certo Bueno ci ha provato subito, sulla sua strada Patias, il migliore senz'altro della Feldieboli fin qui. Patias autore di una doppietta, ma soprattutto di giocate che hanno fatto la differenza a favore della Feldieboli. Qui Patias va a vuoto però in uscita su Bueno, che ha già dato di Bail. Sembra un atteggiamento diverso da parte di Savio Testa Mantova, che deve tornare a fare il gioco offensivo. Ancora il break di Patias, bravissimo Patias, tripletta personale, che giocatore, anche oggi questo classe 85 sta facendo letteralmente la differenza. Giocatore meraviglioso, con un talento infinito. Anche qui recuperato palla, portato la palla sul piede forte, aspettato l'uscita di Savolainen per poi batterlo in uscita. Completamente partita devastata da questo parziale di 4 gol. Ho fatto un errore, non è il migliore della Feldieboli, è il migliore in campo. Del palazzetto. In campo Patias, migliore in campo senz'altro, ha dato continuità, una grande continuità alla sua prova, ogni sua giocata è stata decisiva in questo confronto e adesso è tutto da rifare per la Savio Testa Mantova, che si trovava sul 5-1 in avvio di ripresa. Siamo 5-5, questo è il bello del calcio a 5, o il brutto per la Savio Testa Mantova. Ha provato a ripartire a Caponigro. Sutton mantiene il possesso, 2 su di lui, il fallo sul numero 9, c'è la munizione di Moura. E ora è guerra su tutti i palloni. Sutton si è messo l'elmetto e si è sceso giù a fare la guerra e per adesso l'ha anche vinta. Luisinho si è levato la maglietta del portiere di momento, quindi credo che ora la Feldi voglia gestire. Vedremo. Io avrei insistito. Io sono d'accordo con te, lo sai. Intanto De Bail, Micheletto, Titon, davanti c'è Sutton. L'avevamo detto, forse hanno riposato troppo Titon e Sutton contemporaneamente in quelli diciamo minuti che hanno dato il 4 gol, il parziale di 4-0 a favore della Feldieboli, che ha dato l'attuale 5-5 al confronto. Sutton, Micheletto recupera molto bene, ancora Micheletto, pallone avanti, ci ha provato Sutton. È un'altra partita con Savio Testa Mantova, che ha capito che deve cambiare completamente tipo di gioco e sta cercando di ritornare grande protagonista. Scarico per De Bail da parte di Titon, ancora Titon in possesso. De Bail non passa, Titon, Sutton, palla sul sinistro, fuori. Facendo il bello e il cattivo tempo Sutton, ogni volta che si mette lì a proteggere la palla le mette giù tutte e si gira sempre. E guarda ora subito indietro. Grello, palla sul sinistro, non ci pensa, subito alla conclusione, fuori. Ultimi 7 minuti e 55 che credo siano davvero belli da vedere, perché se è vero che le squadre, ecco, attenzione, un errore grave in scivolata da parte di Micheletto, dicevo che saranno tutti da vivere questi ultimi 7 minuti e 45 secondi, squadre molto stanche, si nota, però è il momento topico del confronto e qui ne vedremo delle belle, vedremo soprattutto chi avrà più carattere. Eh sì, è iniziata ora la terza partita, no? La prima l'ha vista vincitrice il Mantova 5-1, poi dopo c'è stata la partita col portiere in movimento 4-0 per la Feldi e ora inizia la terza partita a 7:41 dalla fine. Titon, non passa la guardia di Patias, che abbiamo definito migliore in campo. Sì. Dentro Caruso. Il pallone è importante stavolta, quello di Sutton per Titon, che accoppiata, ma che risposta da parte di Dalcino. Questa è parata sulla classica azione del Mantova, sull'imbucata subito verticale sul pivot, che 2 passaggi, stop, passaggio per la corrente di Titon. Guarda che velocità da parte dei 2 giocatori e la risposta da parte di Dalcino, l'eccellenza in porta. Caponigro, palla sul destro per lui, la risposta di Savolainen, è ripartito anche Titon, 3 contro 2, Titon da solo,
Grande risposta di Dalcin, l'avevamo detto, adesso viene il bello. Non c'è un attimo di tregua. Capovolgimento di fronte continuo. I due portieri stanno uscendo fuori. Qua bella parata di Dalcin, spaccata. E questo è Micheletto, grandissima parata, grandissima risposta da parte di Dalcin, che si sta esaltando letteralmente, vuole vincere la sfida personale con Savolainen, ci ha messo ancora una pezza, un'altra volta, poco fa. 3 interventi pazzeschi di Dalcin. Ci provano tutti praticamente in casa Savio Testa Mantova, è un tiro a segno adesso. Ora non riescono più a uscire. Bersagliato Dalcin. Ha fatto la seconda in spaccata sinistra è la più difficile. Coperto lato debole, parata pazzesca. Grande riflesso. Micheletto, palla sul sinistro, eccolo il suo sinistro sull'esterno della rete con Dalcin, che adesso non deve più affrettare i tempi, perché mettetevi nei panni della Feldieboli, da 1 a 5 ti porti sul 5 a 5, per il momento gestisci il pareggio. Colpo di testa fuori di Bueno sull'attacco di Patias che dà indicazioni e può farlo alla squadra, essendo proprio la persona che tiene in partita i suoi, anzi che li ha riportati dentro da grandi protagonisti. Leader indiscusso di questa squadra. Eccolo Patias. Luisigno, Grello, Portiere di movimento è portiere di movimento Ci è hanno Caruso, ascoltato. ma noi vediamo la conclusione sporcata, quella di Grello. Cambiato il portiere di movimento, non è più Luisigno, stavolta vediamo che il portiere di movimento è Caruso. Patias va alla rimessa, 6 minuti e 50. Grello, ok. ancora Grello in profondità per Tres, stavolta non a domestica. E allora Savolainen, guardate come cerca Sutton con Dalcin che si stava riportando tra i pali. Abbiamo visto come il Mantova questa volta parte 2-2. Ha capito che deve subito mettersi così e non con l'1-2-1. Colpo di testa in avanti di Tres. Savolainen fa ripartire i suoi. Petrov, Bueno, ancora Bueno che non trova la collaborazione di Petrov, e allora Tres, mentre noi stiamo vedendo adesso una nuova opportunità per Patias, lo scarico di Patias è arrivato a rimorchio Luisigno, e dopo i 3 gol arriva anche l'assist per il sorpasso, sempre protagonista Patias. Che giocatore, che cervello, che qualità, che piedi. Luisigno Patias è un'asse meravigliosa. Anche al primo tempo le uniche occasioni la squadra campana le aveva create proprio da questi 2 giocatori infiniti. Anche qui subito palla in verticale su Patias, che la tiene meravigliosamente, la offre al compagno che arrivava di corsa, e con il sinistro per lui è un gioco da ragazzi. E qui che cosa significa invece? Sì, c'è il portiere di movimento intanto nella Savio Testa Mantova, c'è Titon, portiere di movimento, ma dicevamo qui la Savio Testa Mantova paga tutti gli errori in fase di conclusione, perché ha creato tanto, davvero tanto, molto più degli avversari, e si trova sotto. Assurdo, questo è uno sport meraviglioso, tutte le sue sfaccettature, nelle sue tristezze e anche nelle sue gioie. De Bail, Petrov, ancora De Bail, prova a farsi vedere Bueno davanti, c'è il portiere di movimento, lo ricordo, in casa Savio Testa Mantova, c'è proprio adesso Petrov con Titon che dà indicazioni proprio a Petrov e gli dice non forzare la giocata. Sì, è vero, qui la Feldi si mette subito 2-2, no, parte 1-2-1 con Romano vertice alto, per poi subito scivolare 2-2. Chissà cosa penserà Jeff in questo momento. Non credo si possa dire in diretta, sai, Lucio, quello che sta pensando. Prova a ripartire ancora Moura, scarico per Luisigno, Tres, la rimessa sarà a favore di Mantova, che ha 5 minuti e mezzo per agguantare quantomeno il pareggio. Ricordo che in avvio di ripresa Mantova si trovava sul 5-1 sulla Feldieboli e ha subito un parziale attuale di 0-5 dagli avversari, con i gol di Caruso, Patias, Tres, ancora Patias e Luisigno. Clamoroso, direi. Assurdo veramente. Brava, sta difendendo bene la Feldi, perché sta girando molto bene, subito da 1-2-1 a 2-2 si mette alla velocità della luce, ruotano benissimo. Guarda subito Romano come va a dire mio. Cambiata completamente anche l'aspetto psicologico della partita. Bueno per Titon, basso c'è Petrov, ancora che riceve,
largo a sinistra, alto c'è Sutton, dall'altra parte prova a farsi vedere De Bail, ma vedete non possono affrettare, devono assolutamente trovare il pertugio. Certo, non è questa la velocità. No, decisamente la velocità, la palla sta girando lentissima e i giocatori del Mantova sono fermi. Per un giocatore poi come Romano. Infatti ci ha provato dalla distanza Petrov. Ah sì. Va al recupero Titon. Prova a farsi vedere Bueno largo. Eccolo. De Bail. Scarico ancora per Petrov. Sutton per Titon e poi Petrov. Questi sono momenti importantissimi del confronto. Seguiamo Titon. Titon si prende la responsabilità. C'è la risposta di Dalcini. Si ritorna con la Feldi Eboli in possesso. Sì, perché anch'io ho visto parata di Dalcin. Sì. Evidentemente non è stata così perché gli arbitri hanno dato rimessa al fondo, quindi deve essere stata colpita da un giocatore bianco scudato. Seguiamola. Seguiamo Dalcini. Matias ci prova ancora. Giustamente. Dire che è in fiducia è poco. Un attimino on fire. Bueno, chiusura di Lusigno. Eccolo Bueno. È rientrato Romano. C'è il portiere di movimento Titon, maglia 10 rossa, eccolo adesso in possesso nella Savio Testa Mantova. Una Savio Testa Mantova che ha letteralmente bruciato 4 gol di vantaggio e adesso è Romano che potrebbe addirittura infierire sugli avversari. Dicevamo di un 5-1 del Mantova in avvio di ripresa. Attualmente invece, come vedete, Feldi Eboli 6, Savio Testa Mantova 5. Il bello del calcio a 5, lo abbiamo detto più volte. Non sono un fan del tiro da fuori col portiere di movimento. Il Mantova sta facendo solo tiri da fuori perché non ha la velocità, non ha la rapidità, l'abbiamo detto, è stanca la squadra di casa e non riescono a trovare in velocità i varchi. Ci ha provato Titon dalla distanza, ancora una volta. Sono molto statici. C'è da dire che Luisigno e Romano in prima linea stanno facendo un lavoro veramente importante, stanno chiudendo qualsiasi linea di passaggio, stanno veramente mettendo un'ombra per chi deve gestire la palla, veramente di livello questa difesa. Bueno. Titon, mentre Petrov da ultimo dà indicazione, eccolo Petrov, centrale, scarico per Bueno. Non arriva il pallone bene a De Bail che non lo controlla a dovere, può ripartire Luisigno. Seguiamo la Feldi. Chissà in quanti a casa l'avevano data per persa. Chissà in quanti. In tanti, e c'è ancora Titon in porta, non c'è stato il cambio, non se ne sono accorti. A noi fa piacere commentare queste partite perché per chi magari conosce poco il calcio a 5 si era fatto l'idea sbagliata, magari diciamo cambierò canale perché tanto la partita ormai è più 4 e invece magari quella persona che ha cambiato canale ha sbagliato perché si è perso il più bello del confronto e soprattutto si è perso come è cambiata la partita nell'arco di pochi minuti. Stravolta completamente. Dalcini, hai detto bene, sono state 3 partite in una. Sta cercando di giocare un'altra partita adesso Savio Testa, però ha soltanto 2 minuti e mezzo. Sì, ma non è tanto il tempo che mi sta preoccupando, è poche idee col portiere di movimento. Palla troppo ferma, giocatori troppo fermi. Dalcin non ha parato molto più prima senza portiere di movimento e col portiere di movimento. E poi c'è una prima linea Luisigno Romano che difendono veramente il 2-2. Guarda, solo Rocia del Lido di Ostia lo difende veramente alla stragrande, ma loro due tanta roba. Tanto scarico all'indietro di Grello, pronto ancora una volta Matias. Grello, domestica, c'è la chiusura da parte di Sutton. Altra però possibilità in fase di ripartenza per la Feldi Eboli. Una Feldi Eboli che in caso dovesse trovare il gol del +2 la chiuderebbe qui. Sì, anche se sai, questo sport, il mai dire mai è veramente dietro l'angolo, però a livello proprio di... ma sarebbe proprio un aspetto psicologico fondamentale. Assolutamente. Passare da un 5-1 a un possibile 7-5 sarebbe colpo di grazia, diciamo. Sì. Se c'è un errore che ha commesso la Savio Testa Mantova, lo ripeto, l'abbiamo detto, è stato quello di aver dato per vinta la partita.
Sì, e poi ha difeso proprio male il portiere di Movimento. I primi 3 gol li ha presi proprio male. Jeff era furioso in quel timeout, subito dopo il 5 pari. Lo capisco. Petrov, Titon, Bueno. E questa è una partita, anzi una palla, un giro palla fondamentale a 1 minuto e 44 dall'epilogo. Titon qui non può sbagliare Savio Testa Mantova. Petrov, Bueno, ancora Petrov, De Bail, si ritorna da Petrov ma non c'è la rapidità, ci ha provato Bueno sulla sua strada Romano, angolo da destra. Difendendo veramente alla morte Sergio Romano, la postura del corpo è da far vedere veramente a tutti i ragazzi che vogliono imparare come si difende. Ecco lui, Sergio Romano, numero 1. Bueno, Titon, Piramide anche per il Mantova. attenzione perché rischia tanto Titon, poi vede Bueno, si ritorna ancora da Titon, Bueno, sinistro per lui, sulla strada ha trovato Tres. 1 minuto e 10. Tanto Jeff se la prende con i suoi perché sta chiedendo a Titon l'atteggiamento degli ultimi secondi di gioco, gli ultimi 70, perché gli ha detto in sintesi dobbiamo essere rapidi, aggressivi e non sbagliare in fase, cioè non forzare la giocata, quindi praticamente un'attenzione molto particolare. Ora sono entrati nell'ultimo minuto, quindi non possono sbagliare la palla. De Bail, Bueno, Petrov, 50 secondi. De Bail, Petrov, Bueno, Petrov, ancora Bueno, scarico per De Bail, la rimessa laterale a favore di Mantova ma tempus fugit, 38 secondi da giocare appena. Petrov, Baroni, non trovano il varco. Titon, Petrov, dovranno forzare, dovranno tirare da lontano. Eccolo il tiro di De Bail, ancora la rimessa fuori dalla Savio Testa Mantova. De Bail e poi Petrov, la risposta di Dalcin e fuori Titon a 16 secondi dalla fine. Parata di Dalcin, parata che sa un pochettino di vittoria a 16.4 al termine. 16 secondi alla fine, questo inquadrato è Jeff che non ci crede, non crede a quello che ha visto stasera. Patias, ancora lui, ancora Patias con Titon, e lo stesso Patias che difende il pallone che dovrebbe essere quello della vittoria della Feldi Eboli in casa della Savio Testa Mantova. Mai dire mai, ma 3 secondi. Luisigno ammonito, 3 secondi. Savio Testa Mantova 5, Feldi Eboli 6. Ricordo anche 2-1 alla fine del primo tempo con Bueno, Patias e De Bail. Poi De Bail, Petrov e Sutton portano sul 5-1 Savio Testa Mantova. E dopodiché cambia completamente tutto il discorso perché Caruso, Patias, Tres, ancora Patias e Luisigno mettono a segno il 5-0 parziale che dà il momentaneo 6-5 per la Feldi Eboli su Mantova, su una Savio Testa Mantova che ancora non ci crede. Ma non ci crediamo neanche noi, perché veramente sul 5-1 in tanti già stavano con le bandiere del Mantova a festeggiare. Poi questo sport regala veramente tante emozioni. Bueno. E poi la conclusione di Petrov, finisce qui con la grandissima sorpresa di questo pomeriggio, perché lo ricordo ancora, dal 5-1 a favore dei padroni di casa della Savio Testa Mantova, alla fine a festeggiare invece è la Feldi Eboli con un 6-5 che è davvero una cosa che sportivamente deve dare a questa festa che vediamo sul parquet, perché non tutti i giorni può accadere una cosa del genere. Che bello questi brividi che ho addosso, queste emozioni che ci ha dato questa partita, questi 40 minuti meravigliosi, di questo sport meraviglioso. Veramente grazie Mantova, grazie Feldi, perché ci avete fatto vivere un pomeriggio veramente di emozioni. Grazie ancora. Palla Neolù di Mantova, ricordo il finale 6-5 a favore della Feldi Eboli sulla Savio Testa Mantova. Ringrazio in regia Roberto Gambuti, ringrazio il commento tecnico Daniele Mennini. Ti sei divertito? Tantissimo, grazie a te Lucio, grazie a tutti. Subito linea a Roma e naturalmente noi ci risentiremo per la prossima partita su Rai Sport sabato 27 ore 18, Color Max Pescara, Cybertel Aniene. Buona serata.